Amata Bice Pensai molto in queste ore che ne abbiamo passate di burrasche e quante volte la nostra barca si riempì d'acqua, quasi d'affondarne Quando saremo vecchi, tu per me sarei sempre la donna più bella che ho incontrato Da poco, Segantini aveva scoperto il lago di Tigil, appena sopra Savonin Non riusciva a trattenersi, il suo occhio spirituale vedeva soltanto il nuovo quadro Bice sospirava, sarebbe rimasta di nuovo sola con i bambini per diverse settimane Ero persuaso che l'arte del dipingere non poteva essere limitata al colore Che il colore potesse essere sapientemente adoperato una fonte espressiva di sensazioni d'amore, di dolore o di piacere Il mio pennello scorre sulla tela e obbedisce Mostra il tremito della mia mano in cui si raccolgono tutte le vibrazioni nervose In me brucia il fuoco dell'arte e tiene alta la tensione che trasmetto la mia opera in modo palese, vivo e sensuale L'ideale per cui lottai tutta la vita fu la conservazione della libertà del mio io Ecco perché sono diventato artista Così sono libero e nessuno sta sopra di me Così sono libero e nessuno sta sopra di me